mi domando come è possibile che basti così poco per abbattere ogni mia fortezza costruita come nere al sole si è sciolta ogni illusione si è spenta ogni speranza e allora ti rendi conto di quanto fragile sei di come in un attimo diventa tutto buio e quella luce in fondo al tunnel la vedi sempre più lontana e ti si offusca la vista il cuore accelera il suo battito e arriva fino a sentirlo in gola ti senti sprofondare come annegare in mezzo all'oceano e intorno a te il niente solo onde copro cicatrici e solche di lacrime che nessuno ha mai visto per quale motivo mi è spettato questo destino ogni parte di me è frantumata diventata polvere che basta una leggera brezza sparisce nel nulla eppure non serve niente di particolare per tornare a sorridere pensare che tutto andrà bene convincersi di essere forti è imbattibile quindi ti fai forza e sorridi fingendo di stare bene dopo un po smetti di sperare non credi più nei sogni ma di una cosa sono convinta col tempo questo sfogo sarà alle spalle e allora tornerai a sorridere veramente dimenticando tutto